in particolare la Presidente del Consiglio Comunale Maria Pinto, e ringrazio la professoressa Paolino per l'invito ricevuto, che ho accettato molto volentieri, fondamentalmente per la bontà dell'iniziativa, ma anche perché come membro di un club service anch'io sono particolarmente sensibile a questo tipo di iniziative che effettivamente dispiegano sul territorio una grande importanza di natura sociale, culturale e in più contribuiscono a creare delle connessioni, una rete, perché ad esempio stasera io ho la possibilità di conoscere una serie di persone che altrimenti magari per il tipo di attività che io svolgo non avrei avuto modo di incrociare. E il tema che voi trattate, che quindi è il vostro tema nazionale del biennio, è un tema trattato, però mai sufficientemente sviscerato, perché poi in realtà la problematica resta tutta, in quanto la risorsa donna in realtà continua ad essere sottoutilizzata o male utilizzata e non valorizzata per nulla, e questo costituisce, se lo vogliamo vedere in un'ottica puramente utilitaristica, proprio un grosso spreco economico. Il binomio impresa e donna è particolarmente interessante, perché si tratta di due elementi ognuno dei quali è fondamentale per far evolvere la società, il mondo economico, e entrambi meriterebbero una maggiore centralità. L'impresa perché forse non viene mai sufficientemente valorizzato il ruolo sociale dell'impresa, e quando l'impresa è ferma, come avviene in un momento come questo, poi alla fine languono i consumi, il motore dell'economia non gira e si entra in recessione. E così la donna, cioè quando la donna non viene valorizzata dalla società e non viene impiegata nel modo giusto, quando la donna deve accontentarsi nel migliore dei casi anche di svolgere un lavoro che non è quello per cui lei si è preparata o che vorrebbe fare, rappresenta una grossa perdita per tutto il mondo economico e per tutta la società. E ricerche in questo senso poi sono state fatte anche da enti come la Banca d'Italia oppure il Fondo Monetario Internazionale. Ad esempio la Banca d'Italia, una recente ricerca ha calcolato che se si raggiungesse la quota del 60%, che poi è l'obiettivo di Lisbona, di donne impiegate, il PIL pro capite dei maggiori paesi del mondo salirebbe di un punto all'anno. E la stessa cosa il Fondo Monetario Internazionale, cioè sembrerebbe che i principali paesi perdano il 15% della propria ricchezza proprio per queste discriminazioni che ci sono nei riguardi delle donne nel mondo del lavoro, e quindi non utilizzare a modo la donna come risorsa comporta un impoverimento generale di tutta la società, e soprattutto nel momento in cui stasera parliamo proprio di donne di talento, questo fatto che appunto la donna spesso non possa sviluppare il proprio talento per tutta una serie di motivi, tra cui anche ad esempio nel caso italiano il motivo che la donna debba supplire a quella carenza che c'è nell'organizzazione del welfare nazionale, per cui alla fine è spesso costretta a rinunciare al lavoro o a prendere un certo tipo di lavoro che la occupa solo per poche ore, perché in questo modo può essere presente in famiglia, può badare agli anziani presenti a casa, ai figli, e quindi sacrificando poi completamente invece le sue aspettative e il proprio talento. Quindi l'obiettivo principale di questa serata, secondo me, cioè già vale la serata la presentazione delle imprenditrici presenti,
che sono poi di una zona della Basilicata particolarmente importante, insomma, dal punto di vista della nostra economia regionale. Per quanto riguarda in generale, prima di vedere la situazione dell'occupazione femminile in Basilicata, a livello nazionale c'è da dire che dal 2014 il tasso di occupazione delle donne è andato lentamente aumentando, però certamente non nell'Italia meridionale, dove a malapena arriviamo al 30% delle donne occupate, quindi resta sempre nettamente inferiore rispetto a quello maschile. Anzi, ci sono dei dati recenti di questo primo trimestre del 2016 che hanno visto che c'è un'aspettativa di 1100 nuovi occupati in Basilicata, nella nostra regione, ma dei quali soltanto il 27% sono donne. Sono donne e principalmente occupati in attività tipo commessa del negozio, anziché, cioè, quindi attività estremamente secondarie. Allora, la donna invece è aumentato molto, questo per quanto riguarda, diciamo, le occupazioni, però il fenomeno che invece si è sviluppato negli ultimi anni a livello nazionale e in particolar modo nell'Italia meridionale è del netto aumento delle imprese femminili, delle imprese dirette da donne, perché molte donne hanno perso il loro lavoro, diciamo, con la crisi a tempo indeterminato o non ne hanno trovato uno e a questo punto hanno deciso di mettersi in gioco e infatti al momento abbiamo 1.400.000 imprese di donne in Basilicata, cioè in Italia, scusate, sarebbe stato magari, e i settori principali in cui operano le donne sono quello del commercio, dell'agricoltura e del turismo, quindi alberghi, ristoranti e dei servizi, soprattutto sanità, servizi alla persona e servizi alle imprese. Quello che si è visto, soprattutto Unioncamere, che ha fatto delle indagini in questi ultimi anni in questo ambito delle imprese femminili, è che le donne non ce ne fanno, ma hanno uno stile diverso nel fare impresa che le contraddistingue, per cui ricorrono molto al discorso della rete, della collaborazione e quindi del cercare nell'ambito dello stesso settore la collaborazione con altre imprenditrici hanno una particolare attitudine ad andare incontro alle esigenze del cliente e una notevole flessibilità che poi fa parte del nostro modo di essere, del nostro modo di vivere e quindi anche nella gestione dell'impresa. In più la donna tende maggiormente a delegare, cioè a dare fiducia ai propri collaboratori e ad avere maggiormente delle collaboratrici donne nella propria impresa, perché poi, diciamo, è naturale che ognuna di noi, vivendo la propria quotidianità con la necessità di conciliare lavoro e famiglia, comprende più facilmente rispetto ad un uomo, è un fatto naturale, quelle che possono essere le esigenze di un'altra donna. In più sembra che le imprenditrici donna abbiano un maggiore rispetto di tutto ciò che è salvaguardia dell'ambiente nel loro lavoro di impresa, quindi maggiormente badano al risparmio, a conseguire forme di risparmio energetico, una maggiore attenzione nella gestione dei rifiuti e nella scelta delle materie prime e in più e penso che le imprenditrici presenti qui questa sera ne sono una conferma, svolgono il proprio lavoro cercando di valorizzare il territorio in cui operano e quelle che ne sono le caratteristiche. Venendo alla nostra regione, i dati che risalgono a settembre 2015 dell'Osservatorio per l'imprenditoria femminile di Unioncamere, che come dicevo prima è la fonte principale che abbiamo a disposizione,
indicano la provincia di Potenza come la sesta in Italia per numero di aziende di donne, che poi significa in pratica o azienda di impresa personale, quindi diretta da donna, oppure nel caso di società di capitali la maggior parte delle quote di imprenditrici appunto di donne. Allora, le imprese iscritte alla Camera di Commercio sono 10.370, diciamo alla fine del 2015, mentre nel Materano sono 5.449, quindi in pratica il 27% delle imprese della provincia di Potenza sono dirette da donne e il 25% del Materano, che è un dato molto incoraggiante, e questa percentuale sale quando si tratta di giovani imprenditrici, cioè under 35, quindi imprese dirette da giovani donne. Allora, abbiamo visto finora aspetti positivi, vediamo le problematiche. Sono spessissimo microimprese o al limite piccole imprese, quelle dirette da donne, cioè quindi magari a volte c'è solo l'imprenditrice oppure una persona quando si tratta di microimpresa, pochi addetti quando sono piccole imprese. La Basilicata risulta tra le prime in Italia come numero di aziende agricole dirette da donne e in particolare aziende presenti nel settore del biologico, dell'agriturismo e della vitivinicoltura, e questo chiaramente interessa il nostro territorio del Vulture Nerfese. Quindi queste imprese dirette da donne nel settore agricolo sono gestite in modo particolarmente manageriale, cioè in modo particolarmente evoluto, e la loro presenza dà un valore, conferisce un valore aggiunto al territorio in cui operano. La facoltà di agraria dell'Università di Basilicata ha fatto uno studio e ha visto che queste imprese in agricoltura dirette da donne tendono maggiormente all'aggregazione tra di loro, quindi anche a svolgere attività in comune, promozioni in comune, quindi a fare un lavoro di rete, che poi è sempre quello in cui noi abbiamo un po' deficitato in agricoltura nella nostra regione. Cioè questo fatto di avere dei punti di riferimento comuni, cioè abbiamo avuto sempre tante piccole aziende sparse, sottocapitalizzate con poche risorse, invece sembra che queste imprese dirette da donne tendano maggiormente all'aggregazione e a sperimentare nuovi modelli di conduzione aziendale. Ad esempio la Forin, l'azienda speciale della Camera di Commercio, lo scorso ottobre ha sviluppato un'importante iniziativa proprio a Venosa delle Women in Wine, cioè praticamente le donne, adesso non so se lei sicuramente presenti nel settore del vino, insomma queste sono iniziative ritengo particolarmente importanti poi per creare dei collegamenti anche a livello internazionale, perché erano presenti imprenditrici tedesche in quel caso. Quindi diciamo che rispetto al passato, perché imprenditrici di meno ma ce ne sono state anche in passato, però sicuramente anche nella nostra regione, che purtroppo è un po' il fanalino di coda sotto tanti aspetti anche a livello nazionale, c'è stato un cambio culturale importante anche nel modo di fare impresa da parte delle donne, sebbene sia una regione che invece sotto altri aspetti, cioè per quanto riguarda gli indici di sensibilità di genere delle politiche regionali e delle equità di genere, cioè la partecipazione politica economica, la distribuzione dei redditi da lavoro, delle pensioni, penalizza ancora fortemente le donne e purtroppo ancora ci sono, perché la donna imprenditrice in realtà c'è sempre stata, cioè perché la donna poi è sempre stata imprenditrice della sua casa, della sua famiglia, però noi per secoli
secoli abbiamo lavorato in modo oscuro, cioè in aiuto al marito, al padre, anche perché poi le imprese di famiglia, i patrimoni di famiglia venivano ereditati dai figli maschi. E quindi chiaramente spesso dietro ci lavorava una donna, ma non compariva per nulla, e invece diciamo negli ultimi decenni il suo ruolo le è stato riconosciuto. Il grosso problema che di solito incontra la piccola impresa in generale, e quindi chiaramente essendo piccola impresa, microimpresa anche quella femminile, è il problema di accesso al credito da parte delle banche. Quindi questa restrizione del credito, che al momento in realtà è un grosso problema per tutte le imprese, influisce in modo particolare sulle imprese gestite da donne, e quindi restano alla soglia della microimpresa. Sicuramente esistono una serie di strumenti, ad esempio proprio della nostra regione c'è il bando di sviluppo Basilicata che dà finanziamenti alla microimpresa, che praticamente è un bando che c'è fino al 30 giugno del 2016, finanziamenti a tasso agevolato fino a 25.000 euro. Poi da gennaio è partito ad esempio il bando di Invitalia, le nuove imprese a tasso zero a favore delle imprese di donne o imprese di giovani tra i 18 e i 35 anni, e lì vengono dati dei grossi incentivi a tasso zero da restituire in 8 anni. Poi ad esempio esiste il fondo di garanzia promosso adesso non esiste più il Ministero delle Pari Opportunità, c'è il Dipartimento delle Pari Opportunità che è presso la Presidenza del Consiglio dei Ministri, dove è stato firmato un protocollo tra le principali banche italiane, questo Dipartimento, per istituire un fondo di garanzia che appunto per metà copre la garanzia per finanziamenti che queste banche potrebbero concedere alle imprese di donne, e questo è valido fino al 31 dicembre del 2017. Quindi in realtà esistono tutta una serie di strumenti a cui si può ricorrere. L'importante, ecco, lei mi ha detto alla fine diamo qualche consiglio. Nel mio piccolo, perché poi in realtà ho una piccola esperienza, la cosa principale nel momento in cui si va a avviare una nuova impresa, sì, l'ideale sarebbe unire quello che ci interessa, che ci piace fare, ma in realtà a monte va fatto uno studio accurato del settore, e non è perché tante volte si sbaglia, perché si vede che c'è la possibilità del finanziamento, si prende il finanziamento e poi si pensa a cosa fare. Invece praticamente conoscere bene il settore, il prodotto, la concorrenza, fare indagini di mercato e vedere la propria capacità finanziaria. Quindi è molto importante un grosso studio a monte, e lavorare sempre nel rispetto dell'ambiente, anche perché c'è una normativa ambientale ormai in qualunque settore così capillare che diventa difficile non farlo, e privilegiare per quanto è possibile il discorso della rete, la rete intesa come collaborazione, come tra imprese, come partnership, sempre con un occhio a quello che è possibile al fuori, perché noi siamo una regione molto piccola. Allora nel momento in cui ci limitiamo a vedere quello che abbiamo intorno non c'è mai mercato a sufficienza, perché siamo veramente troppo pochi. Quindi è sempre importante vedere, nel momento in cui si ha un'attività qui, come ad esempio può essere il caso di un albergo, di essere attrattivi, cioè per richiamare dal di fuori, oppure essere attrattivi andando a vendere fuori. Cioè non dobbiamo mai limitarci a fare i conti con la nostra regione, altrimenti non rientriamo mai, perché siamo davvero troppo pochi. Io penso che sia stata